Ciao a tutti amici del cancro, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene. Mostrami cancro, tendenze energetiche generali per la seconda parte di febbraio. Ragazzi, abbiamo l'eremita e la morte. Qui è come se ci dovesse essere un momento di isolamento, un momento di introspezione per rompere certi schemi di comportamento, certi modi di pensare, certe regole. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuona proprio nulla, se volete completare il messaggio, potete ascoltare ascendente, segno lunare oppure Venere. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto in descrizione e sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi. Trovate il link alle previsioni per il 2024 e il link per le tarot pratiche del 2024. Vi ricordo che sono comunque letture generali, possono riguardare la famiglia, gli affetti, il lavoro, la relazione di coppia. Io vi dirò un po' qual è la tendenza energetica, l'energia disponibile della seconda parte di febbraio e farò degli esempi per aiutarvi a integrare la lettura nella vostra realtà. Allora andiamo a vedere quali sono le energie. Qui partiamo con un re di pentacoli, un fante di coppe, abbiamo un 9 di bastoni, un 3 di coppe, un 2 di pentacoli, il giudizio e il 10 di pentacoli. Allora, c'è questo re di pentacoli all'inizio. Allora, potrebbe rappresentare anche il fante, potrebbero essere due persone o due atteggiamenti. Adesso poi lo andiamo a vedere meglio anche con i mini tarocchi. La sensazione è che ci siano, diciamo, necessità di creare come uno spazio tra voi e il mondo esterno. Vi dico, quando si parte con un re di pentacoli è perché c'è una posizione solida e avendo anche questo fante di coppe ho come l'idea che ci sia voglia di fare altro, ci sia voglia di espandersi. Però dall'altro lato o qualcuno è stanco e ha bisogno di riposo oppure c'è proprio bisogno di, come vi dicevo, mettere dei limiti, mettere delle barriere tra voi e gli altri. Ecco perché il bisogno di isolarsi per rompere gli schemi di comportamento. Però andiamo a vedere carta per carta. Partiamo da questo re di pentacoli. Abbiamo la ruota della fortuna, ragazzi, e un 8 di bastoni. Allora, può essere che abbiate vissuto o stiate vivendo, se la morte per esempio è un momento che state vivendo, di cambiamento, è come se ci fosse con questa ruota della fortuna delle nuove possibilità. Lo rivedo anche un po' nel fante di coppe, è come se ci fosse un cambio di ciclo, la chiusura di un vecchio ciclo per iniziare un nuovo ciclo. Può essere fortemente lavorativo per molte persone, ma può anche essere familiare. Andiamo a vedere il fante. Quattro di spade. E 8 di spade. Allora, questo fante di coppe, devo dire che ho come l'idea che esprima un certo tipo di inesperienza, magari in questo cambio, in questo nuovo ruolo. Ecco perché avete bisogno un po' di rivedere la situazione dentro.
c'è un certo tipo di attitudine mentale che avete che vi fa rimanere un pochettino statici, mi verrebbe da dire. È come se doveste guarire questo tipo di attitudine. Andiamo a vedere il 9. 4 di bastoni e temperanza. Ho la sensazione, poi magari non risuonerà per tutti, se foste in una famiglia, ipotesi in una relazione dove ci sono dei figli, ho come l'idea che qualcuno vorrebbe fare un cambio, ma non lo fa per i figli. Quindi da lì c'è questo bisogno, questa necessità di prendere distanze, magari dall'altro, magari dalla routine, perché è come se ci fosse la necessità di guarire. Diciamo che non si guarisce mai nel posto in cui ci si è ammalati. Quindi se per caso arrivate da una situazione un po' karmica, perché comunque c'è la ruota della fortuna, ehm, è un po' come il, ok, ho bisogno di prendere spazio per guarire, però non lo faccio perché ci sono i figli di mezzo. Ho come questa lettura anche. Andiamo a vedere il 3 di coppe. Abbiamo un cavaliere di spade e un cavaliere di coppe. Voglio un'altra carta per l'8 di spade. Perché qui ragazzi con i due cavalieri, il 3 di coppe, ho la sensazione che qualcuno potrebbe avere una relazione a 3 ed è per quello che probabilmente avete bisogno di prendervi uno spazio e di capire, insomma, che cosa per voi è valido, che cosa vi fa, o chi vi fa star bene. Effettivamente potrebbero essere due persone diverse, però ho anche la sensazione che, scusate, una delle due sia una persona un pochettino più stabile, magari a livello personale, a livello caratteriale, a livello anche professionale rispetto all'altro. Mm. C'è una difficoltà a fare un passo, perché prima si deve passare per questo 9 di bastoni, bisogna imparare a difendersi, a mettere dei limiti, come imparare a dire di no. Questo vi serve per trovare un vostro equilibrio, una vostra stabilità, una vostra serenità di base. E nel momento in cui si dice no all'altro, è ovvio che si deludono le aspettative dell'altro e può succedere che l'altro si arrabbi, insomma, cose di questo genere, ma sono da mettere in conto. Andiamo a vedere questo 2 di pentacoli. Perché il 2 di pentacoli anche mi fa pensare che ci sia qualcuno che sia in due situazioni, in due relazioni, in due, e me lo dice anche questo 3 di coppe, quindi qui probabilmente qualcuno deve tagliare una delle due relazioni e ha bisogno di prendersi questo momento di pausa. Che nella terza settimana di febbraio non sento, vi prenderete, ma forse, adesso andiamo a vederlo, potrebbe succedere nella quarta. Allora abbiamo una regina di sono due, una regina di bastoni e un 6 di pentacoli. Ragazzi, diciamo che nella quarta settimana di febbraio ballerete tra una situazione e l'altra, ma vi dico che sarete perfettamente in grado di gestire la situazione in modo equilibrato. Se la situazione fosse, per esempio, siete in una famiglia e ci fosse una sorta di triangolazione, nel senso che magari voi siete i mediatori tra il padre e il figlio, o la figlia, ipotesi, no? Ecco, qui anche in quel caso lì riuscirete a mediare e che avete bisogno come di fare il punto della situazione qui.
perché bisogna rompere con degli schemi di comportamento. Andiamo a vedere il giudizio, perché il giudizio effettivamente è una carta che mi dice che c'è una presa di consapevolezza. Abbiamo un 7 di bastoni e un 9 di coppe. Ragazzi, è come se vi rendeste conto di essere, diciamo, in realtà di essere in una posizione di vantaggio, sia per poter scegliere e mi verrebbe da dire sia per la famiglia che avete costruito. Perché comunque qui c'è un 9 di coppe, la carta dell'appagamento. Se per caso per voi risuonasse come una lettura di lavoro, si parla di famiglia lavorativa. Le letture sul lavoro comunque le ho già, anche sui single, le ho già pubblicate, quindi le potete integrare con questa lettura. Andiamo a vedere il 10 di pentacoli. Allora, questa era rimasta lì, la tiro, cioè la guardo. Allora, abbiamo Sole, Re di Spade, ancora una per piacere. Mondo e 9 di bastoni. Sì, ragazzi, io sento che alla fine del mese vi renderete conto che siete completi. Siete completi con la famiglia che avete, siete completi. Potrebbe anche parlare di un viaggetto, magari potreste organizzare un viaggio di gruppo. C'è comunque una... Allora, per creare questa serenità, questo senso di completezza, è giusto lavorare sulle regole e sui limiti, sul rispetto, sulle barriere. Così riuscirete a trovare l'equilibrio del gruppo. Vi dico, il 10 di pentacoli e anche il 6 di pentacoli sono carte che mi parlano anche di contratti, eh? Quindi è come se fosse per esempio una situazione lavorativa, io vi dico che riuscirete a portare a casa più contratti e a gestirli tranquillamente, ok? Se state aspettando qualche telefonata perché state aspettando un sì da un cliente, insomma, proprio per un contratto, vi dico che arriverà. Qui è come se ci fosse una situazione di potere personale di questo re, mentre questo fante, adesso decidete voi chi rappresenta chi nella vostra vita, però è come se questo fante di coppe si sentisse impossibilitato a fare altro, impossibilitato a muoversi, impossibilitato a uscire da un certo tipo di situazione, ma tutto questo è solo perché non avete ancora imparato, diciamo, a dire di no, diciamo a mettere i limiti, diciamo a creare la vostra zona di comfort, la vostra zona sicura. Mm. Va bene, andiamo a vedere con Osho che cosa ha da dirvi. Seguire il flusso e giochi politici. Allora, qui per seguire il flusso si intende seguire il cuore. Ho come l'idea che vi dicano di usare proprio il cuore come se fosse la vostra bussola, perché voi ce l'avete parecchio, diciamo, ricettivo. E il cuore, quando c'è qualche cosa che stride in quello che dice l'altro, quando c'è qualche cosa che non ci convince, il cuore ha come questa sensazione di stringersi. Sapete, si dice ho avuto una stretta al cuore, no? Ecco, la sensazione a livello energetico è un po' quella. Quando invece c'è qualche cosa che sentiamo nelle nostre corde, che sentiamo, diciamo, accogliente, sentiamo come una sensazione di calore e il cuore a livello energetico lo sentiamo che si espande. Questo tipo di orientazione vi deve servire per individuare i giochi politici, le menzogne, quello che uno si autoracconta, quello che uno racconta agli altri.
per, diciamo, ovviare certe responsabilità, mi verrebbe da dire. Quindi mettete bene in chiaro le regole, mi verrebbe da dirvi, l'ultimo consiglio. Andiamo a vedere le fatine che cosa hanno da dirvi. Ok. Moderazione. Che interessante. Questa carta vi dice che c'è qualche cosa che state assumendo. Allora, lei parla di cibo, la carta in sé. Però, per quello che mi riguarda, l'alimentazione non è solo quella con il cibo, ma è anche l'alimentazione energetica. Quindi le notizie che ascoltiamo, la musica che ascoltiamo, i libri che leggiamo, i video che guardiamo, le persone di cui ci circondiamo. E vi dice, se anche voi sapete che c'è qualche cosa che non potete assumere, che non potete mangiare, non succede niente se ne mangiate una piccola parte ogni tanto, insomma. Cioè il problema, il punto qui è di non esagerare con le cattive abitudini, diciamo così. Ragazzi, io sento che alla fine del periodo arriverà la chiarezza mentale perché avete sia il sole che il giudizio, eh. Quindi se qui c'era questo 8 di spade e la peso al contrario, che un po' pesava, no? Perché insomma è come se foste alla ricerca di un equilibrio. Io vi dico che qui quell'equilibrio lo troverete. Cari amici del cancro, questo è quello che avevo per voi. Spero che comunque la lettura vi sia stata utile. Fatemelo sapere con un like o con un commento. Se avete piacere di sostenere il canale potete iscrivervi oppure condividere il video e se volete iniziare un percorso di crescita con me potete scrivermi un'email oppure abbonarvi al canale. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!